Quinta corsa miglio per cavalli di tre anni in undici dietro l'autostart lo schieramento Uno Ercole Fer, due Explorer Mundi, tre Emiro Jet, quattro Eler Tama, cinque Eclatante, sei, Elodie Jack Seconda linea, sette Equatore, otto Ele Noir Trebb, nove Neogrif, dieci Elfo LZ, undici Efra Emiro Jet più giocato, Explorer Mundi e Eclatante, sei, le alternative Vediamo il lancio con velocissima, eclatante sé che va a condurre nei confronti di Emiro Jet Più indietro si ha scoda, Elodie Jack, squalificato Ama, cerca di farlo, ma subisce il ritorno in corda di Explorer Mundi Quindi tre più attesi nelle prime tre posizioni con in vantaggio la femmina di Andrea Farolpi Numero 10, Elfo LZ, squalificato Continua a guidare a buon ritmo il leader, completi 400 iniziali in 28,9 Una lunghezza abbondante segue Emiro Jet, poi più indietro Explorer Mundi Che però si riavvicina sul rallentamento imposto da Eclatante, sei Emiro Jet rimane in scia, dopo 600 metri in 45 Numero 1, Ercole Fer, squalificato Poi sposta all'esterno, al passaggio davanti alle tribune, sulla dritta Emiro Jet va su Eclatante sé E i due in pariglia Completano in un minuto appena abbondanti gli 800 di gara Un minuto e tre decimi Explorer Mundi segue da vicino i due lungo la corda E se ne va così il chilometro iniziale nell'ordine del 1,15 netto Insiste Emiro Jet, l'attacco di Eclatante sé che replica I due sempre avanti a Explorer Mundi Nessuno degli altri riesce a farsi luce C'è Efra, percorsi esterne ma non guadagna E così i primi due sempre nettamente avanti a Explorer Mundi Emiro sta attaccando con estrema decisione sulla curva finale Eclatante che si getta di Galoppo Prende quindi il sopravvento e si avvantaggia nettamente Emiro Jet Che nel finale si distacca sempre più Per dominare letteralmente la corsa Il secondo posto è per Explorer Mundi Mentre al terzo finisce Equatore Vittoria in 1,14,6 Con 29 secco a chiudere per Emiro Jet In sediolo Enrico Bellei Per conto di Afrim Schmidra E del signor Vincenzo Giannella Andiamo a rivedere le battute finali Emiro Jet se la guadagna tutta Passa sull'errore del rivale Eclatante sé Ma aveva già messo qualcosa davanti all'avversaria E sul palo emerge in solitaria davanti a Explorer Mundi Che buon secondo per il terzo Equatore Emerge sul resto del gruppo Grazie Grazie